Sì, sì, sì. Non sai che il capo che fai. Vai, sposto di. Grazie per averci seguiti, vi vedete. Mi sembra più un bradico nel cane. Non si capisce se sta comodo o se sta scomodo. Perché non c'è niente da dire. Iniziate di pioggia, quelle alpine della Lombardia e del Triveneto. Con un rovescio, qualche temporale. Che per sasera potrà interessare anche lui. Per le regioni del centro. Si dica che le pioghe. Iniziate di pioggia. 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 hips-poghi. Dai forza, scendi. Forza! Vaih. Vabbè. T'ho preso male. Metti giù. Adesso finì si. Che accorgi. Per quanto non si non, Grazie.